Signori, secondo voi vi ho portato qui a fare delle bedwars speciali? Secondo voi con cosa vi riposo uscire? Come vedete nel mio inventario c'è un oggetto in più oltre alla spada Stiamo per fare delle bedwars dove tutti noi avremo delle hack La blazerod, come vedete facendo tasto destro sopra Esce scritto scaffold enabled Andiamo un attimo a guardare il letto Signori, letteralmente, nelle bedwars in cui stiamo per giocare Come vedete tutti hanno la scaffold Letteralmente tutti quanti stiamo praticamente cittando Ma che fa scared? Ma fa il ponte Guardalo che nabbo Si mette a fare i ponti, si mette a fare Bro, ma sei proprio nabbo sei Ma sei veramente nabissimo Ma immagina mettersi a fare i ponti Io non c'ho parole zi Mamma mia scared, sei... Fare i ponti nel 2022 è superata come roba zi Quello che fa questa blazerod è prendere la nostra lana che abbiamo in inventario E piazzarla automaticamente Quindi dobbiamo basarci su questi blocchi Ma possiamo muoverci letteralmente come vogliamo Quindi c'ho proprio quello che ci pare Stavo cadendo Ma mi posso pure clasciare con sta blazerod? Sembra quasi una voidless Peccato che non lo è zi Che oddio Pozza... No, ma hanno rotto il letto Tua nonna domenica Oh, ma come ti permetti? Pozzone di invisibilità? Ma come si permette? Oh, ah pazzo! Che poi vabbè sto andando invisibile Ma c'è un ponte che si sta creando davanti a lui Oh, ma pure lui... Mi ha ucciso tua nonna domenica Oh, effettivamente se lo guardi un po' meglio Sembra un ornitorin Anzi, sembra un ornitorin Allora, di fianco a me non c'ho nessuno Quindi, chill Io posso andare senza problemi dal rosso Cioè, mi faccio problemi di chi c'ho vicino e chi no Andiamo dal rosso Se nemmo pure un pochettino Devo fare attenzione Perché sono un po' pazzo, effettivamente Sono effettivamente un po' pazzo Lui però non mi ha visto Ok Ok Posso piazzare i blocchi e gricciarli in questo modo? Come se io stessi facendo la combo Ma in realtà non li stavo piazzando Comunque, chat È o non è una figata sta roba? Cioè, letteralmente sono riusciti a ricreare un hack Nelle baddors È una figata assurda Cioè, non lo devo neanche mantenere in mano, fai conto? Passa pure il giallo C'è l'attenzione È una battaglia in altezza No, lo sapevo io Ho finito i blocchi No Me ne servivano di più Lui ce li ha Guarda come scappa Guarda come scappa in maniera fiera Buono Lì vedo pure un altro nome Oh, va dietro Lui mi sta cercando Al volo lo chigliamo così Easy Pusciamo il letto Arrivederci, fratama È stato un piacere Non ci credo Dove mi trovo? Non ho idea di dove mi trovo Non ho idea Non ne ho la più palida idea Però sono sopravvissuto Oh mio Dio Ma dove sono passato? Mi sono inventato il clutch cheat scaffold Una roba del genere, zia Veramente, sono stato assurdo Scendiamo un pochettino Ok Ho schivato una fireball Non me ne sono manco accorto Siamo tutti senza letto Facciamo attenzione Detto questo Sedia Tu prima mai hai tirato una fireball, zi? No, sì Sì, sì Mi stai minacciando? Io ti vengo a prendere Pensi che c'ho paura, zi? Pensi che c'ho paura? Eh? Ok Pensi che c'ho paura? Ti dicevo, eh? E via, c'è? E via, c'è? Qual è il problema? Via qua Ti prendo, zi Ti prendo Via qua Via qua Non c'ho paura di te Via dell'acqua Qui toccata Yes Yes Faccio così Easy Troppo forte, signori Sono rimasto in 1v1 Contro 2 Mi ho ornito rinco rana Essere verde Pazzo Malato Dove ho attenzione No, magari altezza così No, mi ha morato No Eh no Io sto facendo tutta l'entrata di scena Poi ti devo mettere in combo così Marameo Si poteva glacciare con la scaffold Ma non c'è riuscito GG Donazione Ma sei bellissimo Grazie per la donazione No, levati Marques Ma sei bellissimo Ma quanto è figo Raga, vi ricordate quello là Che prima avevo detto che era bellissimo Me lo dice anche mia mamma E c'ha ragione quella signora C'ha ragione Salutamela Guarda qua Si fa molto così Il chill Poi prendi la rotonda Poi Alla prima a destra svoltare Giri così E poi finisci i blocchi Ne ho per di qua Col ponte è già tutto fatto Oddio che ha combinato il blu qua sotto Per salvarsi Guarda che ha fatto Passo E ora ti vengo a prendere io E ora ti vengo a prendere io E qua No, no, che fa Mi scappa così Oh, via qua Via qua Via qua Via qua No, no, no Sto scappando pari su Nico, benvenuto zio Grazie mille Guarda come scappa Non lo riesco a prendere Zizza fec Zizza fec Via qua Guardalo zizza Zizza Oddio ma dove va Ma quanti blocchi c'ha Oddio Ma è pazzo Fermatelo Qualcuno lo fermi Ma cos'è Ma che sei Ma con un trattore Non lo fermava niente Comunque io stavo inseguendo Zizza Mi sono ritrovato dall'altra parte della mappa Ma dove mi trovo Mi sono perso Aiuto Non so più dove è la mia base Non so più dove sono io In che base sono Non so niente Qua c'è un giallo Bianco Blu Che fa quello là Ma ce l'hai il letto Sì Allora andavo a prendere il suo letto Dei stati in labbra Io ti vado a prendere il letto Ok devo riprovarci Devo riprovarci No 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 Che fa No quello è pazzo No vedi lui è pazzo Lui parte Ma come lo fermi Non lo puoi fermare È pazzissimo A sto punto Gli vado a prendere il letto direttamente Zì Il letto io raga fidatevi Che da un momento all'altro Lo perdo No l'avevo Sbaglio o l'avevo detto L'avevo detto Da sotto Così Ciao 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 No devo ancora recuperare vita Devo ancora recuperare Aspetta possiamo parlarne Ti prego Ti prego Sì Aiuto Non so quanti blocchi c'ho Oddio Non se l'aspettava Manco io so usare le hack Todi Manco io le so usare Ci dobbiamo ammazzare Quasi che si bugga sempre all'inizio Ammazzatemi Ammazzatemi Ok Vamonos L'ho sopravvissuto solo io E mua me Chi mi ammazza E chi mi ammazza Oh aiuto Aiuto Ma che cazzo Airshow raga Secondo me è spettacolare Da giocare con la scaffold Perché ci sono tutte le mongolfiere E quindi ti puoi collegare Da una mongolfiera all'altra Cioè sto facendo i ragionamenti da hacker Questa roba è un po' strana Effettivamente da sentire Ma che fa? Fa i ponti il Grigiano No vedi il Grigio già deve perdere Vedi vedi a fare i ponti Vedi? Così impari Stavi facendo il ponte normale Cadi bro Mi dispiace Ora sto venendo a prenderti Mi dispiace bro È la tua fin È la tua mega fin bro Oddio in realtà Mi c'è la spada Eh niente C'è la spada migliore della mia Mi devo stare a z Io sono più prova a minacciare Perché vivo nel ragione più a sud dell'Italia Dove siamo famosi per le minacce Sicilia Oh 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 Ehi Ehi Mirco Pazzo Ok No pure da dietro No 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 Non è giusto No non è giusto E non vale zi no No Non mi ha rotto il letto No godo Oh shit Oh Mi aveva soffocato Pazzo Sono chiuso nella mia bardatura Vi rendete conto di come sono messo? Niente Niente la mia fin E' la mia fin Mannaggia il grigio Uno bannalo L'altro pusciolo Mi piace come ragionamento No zzi Ce la vado a perdere La vado a perdere Niente Peccato peccato Allora permettetemi per favore Slash bannasietola Vsp A posto Direi di fermarci qui Signori Con un bel banno su asiettola Direi che il banno su asiettola Momento perfetto Per concludere La registrazione Al bacio Peace